Buonasera, di Gabriele D'Annunzio, I Pastori Settembre, andiamo, è tempo di migrare. Ora in terra d'Abruzzi i miei pastori lasciano gli stazzi e vanno verso il mare. Scendano all'Adriatico selvaggio, che verde è come i pascoli dei monti. Han bevuto profondamente ai fonti alpestri, che sapor d'acqua natia rimanga nei cuori esoli a conforto, che lungo illuda la lor sete in via. Rinnovato hanno a Verga da Vallano, e vanno per il tratturo antico al piano, quasi per un erbal fiume silente sulle vestigia degli antichi patri. Ho voce di colui che primamente conosce il tremolar della marina. Ora lunghesso il litoral cammina la greggia, senza mutamento e l'aria. Il sole imbionda sì la viva lana, che quasi dalla sabbia non divaria. I sciacquio, calpestio, dolci romori. Ah, perché non sono io coi miei pastori?